Firmata dal governatore Zaia la nuova ordinanza, tra le novità tolto il limite dei 200 metri per l'attività motoria, ma obbligo di mascherine per spostarsi. E Zaia avverte: non è un liberi tutti, rimangono le restrizioni di uscire soltanto per comprovati motivi. L'emergenza non è affatto finita, dice, restiamo preoccupati. I rischi del contagio illustrati nel video realizzato da una TV giapponese, le goccioline emesse con starnuti, colpi di tosse e conversazione a voce alta permangono nell'aria fino a 20 minuti. Anche a Pasquetta controlli delle forze dell'ordine con elicotteri e droni contro gli assembramenti. A Gallio un uomo fermato sputa in faccia ad un vigile. Turismo veneto in difficoltà estrema, le nuove disposizioni sulla sicurezza dell'OMS potrebbero essere una pietra tombale per la stagione. Distanze accorciate anche grazie ai tablet nell'ospedale di Schiavonia, una Pasqua di commozione e sorrisi tra pazienti e familiari che si sono scambiati gli auguri virtuali. Un progetto rivolto alle fasce più fragili della popolazione per aiutarle a superare la quarantena, lo hanno avviato i comuni di Ponte di Piave e Zero Branco. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano vediamo subito quelli che sono i dati dei nuovi contagi diffusi proprio poco fa dall'azienda Zero. Allora, per quanto riguarda i nuovi contagiati, dobbiamo registrare solo 37 nuovi contagi e siamo a 10.710 casi per quanto riguarda quelli attualmente positivi, 17.902 le persone che sono invece in isolamento domiciliare. Per quanto riguarda invece i ricoverati dobbiamo registrare un calo di 7 unità per quanto riguarda i ricoveri in area non critica, quindi saliamo a 1420 per quanto riguarda i ricoveri, 240 sono invece ricoverati in terapia intensiva con un calo di 5 persone rispetto al bollettino di questa mattina. Rimane comunque elevato il numero delle persone che hanno perso la vita nella giornata di oggi e sono 14. I guariti, quindi le persone negativizzate virologiche, sono complessivamente 2.679. Questi dunque i dati per quanto riguarda l'andamento dei contagi da coronavirus nella nostra regione. Ma oggi, appunto, l'avete sentito nelle nostre edizioni straordinarie dei telegiornali, è la giornata della nuova ordinanza firmata dal governatore Zaia, che entrerà in vigore alla mezzanotte di oggi. Un'ordinanza che si adegua a quello che lui definisce un lockdown soft e appunto che partirà dalla mezzanotte, quindi di fatto da domani. Sentiamo. Via il limite massimo di 200 metri, ma per uscire mascherina in volto e mani disinfettate o con i guanti. Offre una valvola di sfogo ai veneti il presidente Luca Zaia nell'ordinanza di Pasquetta, quella che precede da domani l'avvio del lockdown soft, di un inizio di seconda fase in cui riapriranno nuove attività, altri negozi. Cancella i 200 metri massimi per chi esce a sgranchirsi le gambe o a fare attività motoria, ma guai ad approfittarsene. L'attività motoria è individuale. Occhio, è individuale e deve svolgersi in prossimità della propria abitazione. Ho tolto i 200 metri, questo è un atto di grande fiducia. Togliere i 200 metri vuol dire che 201 va bene, 202 va bene, 203, ma no 4 km, 5 km, cioè bisogna avere, la legge dice, in prossimità della propria abitazione. È ancor più chiaro quando gli si chiede di indicare una distanza approssimativa. Il raggio massimo è quello del buon senso, che bisogna sgranchirsi le gambe, punto, non andare a prepararsi per la maratona. In cambio aumentano i presidi di protezione. Negli spostamenti all'esterno della propria, punto C, della propria proprietà privata, cioè da casa propria, devono essere utilizzati mascherine e ogni altro dispositivo idoneo per la copertura di naso e bocca,
nonché di guanti o gel o altra soluzione igienizzante, cioè uno va fuori di casa, deve portarsi la mascherina e disinfettarsi le mani. Mascherina salvavita, per chiarirlo fa vedere il video realizzato da una televisione giapponese che mostra come le goccioline emesse con starnuti, colpi di tosse, conversazioni a voce alta permangano nell'aria fino a 20 minuti. E dunque mascherina sempre quando si esce di casa, obbligatoria anche nelle banche e sia in coda fuori dai supermercati che dai mercati all'aperto, distanza di sicurezza di 2 metri perché la preoccupazione di una risalita dei contagi è elevata. Da 0 a 10, 8. Sì, assolutamente. Risolto il nodo dei papà che devono recarsi in ospedale ad assistere la moglie o la compagna che sta partorendo. Noi diciamo che uno può prendere l'auto e andare in ospedale a vedere che nasca sua figlia. Punto. Aperti garden, negozi di elettronica e fotografia, tranne domenica e festivi, e poi le attività messe in rilievo dal DPCM. La vendita al dettaglio di vestiti per bambini e neonati, nonché l'attività di librerie e cartolerie è ammessa nei negozi esclusivamente dedicati ed è consentita in 2 giorni a settimana, non tutta la settimana, 2 giorni, esclusa ovviamente le domeniche, i festivi e i prefestivi. Riaperti anche gli ecocentri. È ammesso lo spostamento con ogni mezzo per il conferimento dei rifiuti agli idonei centri di raccolta differenziata, i cosiddetti ecocentri o CERD, comunali più vicini alla residenza. Ordinanza in vigore dalla mezzanotte di oggi e fino al 3 maggio. Nei giorni del 25 e del 1 maggio, ho voluto mettere 25 aprile e 1 maggio del 2020, il picnic, barbecue e tutte le storie che si fanno in quei giorni all'aperto è autorizzato solo nella proprietà privata e limitatamente al nucleo familiare residente nella stessa proprietà. Nessun liberi tutti, ma la controprova anche in termini di transiti su strada si avrà da domani e per questo Zaia dà l'ultima raccomandazione. Ricordate ai veneti che questa ordinanza viene firmata perché siamo preoccupati, non perché siamo felici dei dati. Queste sono le persone ricoverate, queste sono le terapie intensive. Mi raccomando, è un atto di grande fiducia, ma di grandissima fiducia. E l'obbligo delle mascherine in pubblico, previsto dalla nuova ordinanza, è già attivo da una decina di giorni a Treviso. Soddisfazione del sindaco Conte che conferma da domani la riapertura dei mercati all'aperto partendo da Piazzale Burchiellati. Noi a Treviso 10 giorni fa avevamo deciso di rendere obbligatoria la mascherina anche negli spostamenti all'esterno e oggi la Regione l'ha esteso a tutto il territorio regionale, segno evidente che è un provvedimento utile e necessario per tutelare la salute dei nostri cittadini. C'è soddisfazione nelle parole del sindaco per il provvedimento mascherine obbligatorie che dalla mezzanotte sarà operativo in tutto il Veneto, ma c'è soddisfazione anche per la riapertura dei mercati all'aperto. Queste sono le transenne che delimiteranno da domani la riapertura dello storico mercato settimanale di Piazzale Burchiellati a Treviso. Il ritorno delle bancarelle in città vuole essere soprattutto un segnale, per quanto lento, di ritorno alla normalità. Sì, un grande atto di fiducia nei confronti dei cittadini che si sono comportati molto bene in questa quarantena, che ha portato anche dei risultati importanti, tant'è vero che i contagi stanno diminuendo a vista d'occhio. E Burchiellati non sarà l'unica riapertura. Ecco le planimetrie dei mercati nei quartieri dove sono state predisposte distanze e soprattutto recinzioni. Attenzione però perché l'ingresso sarà contingentato e consentito solo a chi indosserà, oltre alla mascherina, anche i guanti. Mi raccomando, andate nel punto vendita più vicino alla vostra abitazione. Il mercato non deve essere visto come una scusa o una giustificazione per andarsi a fare la passeggiata, la chiacchierata o l'uscita di casa ingiustificata. Per questo il mercato di Piazzale Burchiellati non sarà l'unico a venire riaperto. Anche la pescheria e lo spazio di San Parisio, dedicato alla frutta e alla verdura per la conformazione delle corti, saranno accessibili ai cittadini del centro e della prima periferia. Da Santa Maria del Rovere a Monigo, passando per San Pelaio, tutti con le stesse regole e unicamente per chi risiede in zona. L'obbligo è quello di andare nel punto vendita più vicino alla propria abitazione. Per questo avete aperto non solo il mercato di Piazzale Burchiellati, ma anche i mercati rionali nei vari quartieri. Sì, mercati rionali esclusivamente per generi alimentari o vestiario da bambino. Infine l'appello del sindaco per ogni riapertura è sempre lo stesso. No, di continuare a lavorare bene come abbiamo fatto in questi
in questo mese abbondante, quindi rimanendo a casa, utilizzando tutti gli accorgimenti e le protezioni per arginare il contagio. Credo che stiamo dando un grande insegnamento a tutta l'Italia. Treviso in particolare sta ottenendo dei risultati davvero importanti. Se continuiamo così finirà davvero presto questo incubo. Pasquetta blindata, i controlli hanno funzionato, i trevigiani hanno rispettato le restrizioni e hanno festeggiato in casa. Vediamo. Luogo, Ponte di Piave, vicino alla ferrovia. Nascosti fra le frasche ci sono 5 ragazzi, insieme, vicini, senza mascherine. Un gesto da sconsiderati per il gruppo che poi si disperde. Ma anche uno dei pochi casi nei quali i trevigiani hanno violato le regole in questa giornata di Pasquetta all'insegna dei controlli. Una festività così non si era mai vista. La voglia di festeggiare è rimasta in gran parte dentro le 4 mura domestiche. D'altronde a presidiare questa festa blindata oltre 2000 gli agenti per impedire che le misure restrittive vengano violate. Per la Pasquetta sono stati impiegati i carabinieri con 250 pattuglie per 500 militari. Stesso numero per Polizia Stradale e la Polizia di Stato, oltre alla Guardia di Finanza con numeri di poco inferiori, e agli uomini delle varie polizie locali. Sotto la lente di ingrandimento, per quanto riguarda la Marca, ci sono almeno 3 aree sensibili agli assembramenti. Il Piave per le classiche grigliate, il Montello con le sue passeggiate e le colline del Prosecco. I trevigiani, lo si può dire, hanno rispettato i divieti, come qui nelle colline di Susegana, dove la pace regna sovrana. Nel silenzio del bosco si sentono solo gli uccellini cinguettare. La natura approfitta di questo inedito momento di relax. Anche questi 2 somarelli increduli si godono la loro tranquillità. Uno di loro ci viene incontro, quasi volesse chiedere che fine hanno fatto gli umani. Qui niente picnic. Anche i carabinieri forestali stanno perlustrando parchi, aree boschive, zone attrezzate e sentieri per scongiurare la presenza di persone in gita fuori porta. I controlli sul Montello, sul Cansiglio o sui Colli Asolani sono serviti. Decine e decine i controlli sull'intero argine del Piave, da Segusino a Nervesa, da Maserada a Ponte di Piave. Dall'alto ci sono oltre ai droni anche gli occhi vigili degli equipaggi di 2 elicotteri di polizia e guardia di finanza. In tutti gli argini e nel greto del Piave non si è vista anima viva, tranne le trote libere di sguazzare indisturbate, simbolo degli animali che da settimane hanno ripreso in più zone il controllo insperato del loro territorio. Intensificati i controlli anche sull'altopiano di Asiago, dove si è verificato un episodio a dir poco increscioso che ha scatenato l'ira del sindaco di Gallio, Emanuele Munari. Vediamo. Che un avventore appunto ha anche assalito e sputato alla polizia locale. Infatti io volevo fare anche un po' un gesto di solidarietà e di vicinanza all'amico Andrea Pinaroli che ha subito questo oltraggio come pubblico ufficiale da questo avventore, che evidentemente non ha apprezzato il fatto di essere stato fermato e controllato. Il vigile poi è dovuto ricorrere al servizio sanitario per un controllo, un tampone veloce, perché chiaramente non si sa chi si incontra, e quindi ecco, si registrano ancora questi fatti veramente indecenti. Dopo un mese e mezzo che si parla di sicurezza, di sanità, di rispetto delle regole, ancora troviamo persone pronte, disposte ad oltraggiare un pubblico ufficiale che sta facendo il suo lavoro di Pasqua o di Pasquetta. È veramente incredibile come certi italiani veramente non meritano di essere chiamati tali. Un episodio increscioso che fa male, soprattutto se si considera il lavoro continuo e incessante di tante persone, a cominciare proprio dalle forze dell'ordine in prima linea quotidianamente per cercare di far rispettare queste direttive fondamentali per limitare il contagio da coronavirus. E la rabbia del sindaco di Gallio, Emanuele Munari, è più che condivisibile. È ancora Munari che illustra l'attività di controllo sull'altopiano di molto incrementata in questi giorni di festa. Le nostre forze dell'ordine, che ringrazio tutte senza dimenticarmene neanche una, hanno effettuato oltre 2000 controlli sulle strade di accesso dell'altopiano, ma anche quelle interne, quindi un controllo veramente puntuale e perentorio, che ha prodotto anche circa 32 sanzioni per quegli avventori che hanno cercato comunque, sprezzanti del decreto ministeriale, sprezzanti di tutte le norme, hanno cercato comunque di arrivare da noi in altopiano.
Ecco, possiamo farvi vedere anche quello che è l'andamento giornaliero degli spostamenti che è stato diffuso proprio poco fa dalla regione del Veneto. Per quanto riguarda gli spostamenti interregionali e interregionali, nell'ultima settimana dal 6 al 12 di aprile sono aumentati del 6,83% rispetto alla settimana precedente. Questo, vedete, è il confronto delle ultime 2 settimane lavorative, tra virgolette, naturalmente viste le limitazioni appunto che sono in vigore, e questo è invece il focus per quanto riguarda gli spostamenti nel weekend. 10.016.000 nel weekend del 7 e l'8 marzo, quindi l'ultimo prima che venisse pubblicato il DPCM di chiusura, che sono scesi a 4.300.000, nel 28-29 marzo 4.443.000 il 4 e il 5 aprile, e quest'ultimo weekend, quello pasquale, a 4.644.506. Quindi nel weekend di Pasqua gli spostamenti in Veneto sono aumentati del 4,53%. Andiamo ora a Bassano con una Pasquetta decisamente fuori dall'ordinario. Bassano rimane naturalmente una meravigliosa città e attende il ritorno di turisti, visitatori, ma anche dei suoi abitanti. Vediamo. Una passeggiata sul ponte, uno spuncione nelle osterie prima dell'aperitivo e delle foto di rito fra le piazze e il Brenta. Oppure una visita al museo o un bicchiere di vin bianco ristoratore al ritorno dal picnic sulle colline. Un lunedì dell'Angelo come tanti altri nella storia di Bassano del Grappa e del suo territorio. Peccato che quella di quest'anno sia una Pasquetta decisamente fuori dal normale, con le limitazioni imposte dall'emergenza coronavirus che trasformano il ponte e il centro storico in una cartolina d'altri tempi. E questo è il Ponte Vecchio, non c'è nessuno a spasso, nessun turista, nessuno che va a prendere l'aperitivo, nessuno che va in centro per una passeggiata. In qualsiasi altra Pasquetta o giorno di festa, questo ponte, questo luogo, uno dei posti più belli d'Italia, sarebbe brulicante di turisti, di visitatori, di persone. Invece è così, ed è giusto che sia così. Turisti non se ne vedono e i residenti dimostrano di aver ben assimilato quel che c'è da fare per evitare il diffondersi del contagio. Si resta a casa, punto e basta. Qualcuno porta fuori il cane, giusto il tempo delle esigenze fisiologiche dei nostri amici a quattro zampe, mentre dalle finestre passano la musica e le chiacchiere dei bassanesi a tavola per il giorno di festa. E questa invece è Piazza Libertà, sotto lo sguardo vigile di San Bassiano e del Leone di San Marco. Nessuno in giro, solo qualche piccione, un palloncino che rotola portato dal vento. Torneremo a darci la mano su quel magnifico ponte, come canta la canzone. Torneremo ad abbracciarci, a scambiarci baci d'amore, a incontrarci, a brindare e a vivere la città, il Brenta e tutto quello che il bassanese porta in dote. Ma per il momento è giusto lasciare tutto questo al vento e al rumore dell'acqua che scende dai monti. Torneremo e sarà ancora più bello. Intanto il turismo veneto è in estrema difficoltà. Sentiamo. Già riaprire gli alberghi per lavorare 2 mesi forse con solo clientela italiana era un problema, rappresentava un problema gravissimo. In realtà adesso l'OMS, Organizzazione Mondiale della Sanità, ha dettato delle regole per le riaperture degli alberghi che, se fossero recepite dal nostro governo, ci costringerebbero a non aprire. Nonostante l'avvio di una sorta di fase 2, il mondo del turismo veneto fatica a vedere la luce in fondo al tunnel, soprattutto gli alberghi, dove le disposizioni di sicurezza potrebbero essere talmente restrittive da bloccare nei fatti ogni attività. Si immagini di arrivare alla concierge dell'albergo, trovarsi la receptionist con la mascherina, magari anche gli occhiali, i guanti, il cliente a 1 metro dal banco, i camerieri con mascherina e guanti. È una situazione che non rende piacevole una vacanza, ci induce a pensare a un livello di tensione all'interno dell'albergo micidiale. Insomma, alberghi come ospedali, quanto di più distante ci possa essere da un'idea di vacanza, senza considerare i profili di responsabilità per eventuali contagi. C'è poi la fetta principale dei turisti. Quando il primo ministro austriaco e la Van der Meide, che tutto sommato è l'ex ministro della difesa tedesco, personaggio di spicco e di rilievo, dicono: attenzione, non prenotate a luglio-agosto
l'una. L'altro dice quest'anno le vacanze fatele in Austria, voi capite che no way. Turismo sorvegliato speciale dallo stesso Zaia, in Veneto la voce vale 18 miliardi ed è quella principale, ovvio che la preoccupazione sia massima. Spero che si possa assolutamente pensare che questa stagione non sia persa, perché persa la stagione vuol dire veramente che ci va male. Il tempo pasquale era considerato anche l'avvio della stagione della pesca. L'emergenza Covid invece ha messo ancora in ginocchio una delle prime fonti di reddito delle isole lagunari, Pellessina in particolare. Sentiamo. Pasqua per Pellessina è sempre stato uno spartiacque per la ripartenza dell'attività produttiva prima del Covid-19. Sarà questa una Pasqua amara invece per l'isola di Pellessina, pesca ferma, sebbene consentita, visto che tutti i ristoranti sono chiusi. Centinaia di addetti alla pesca sono senza lavoro e occupazione e chissà per quanto tempo. La pesca è chiaro che è tra le attività consentite, però è evidente che se tutti i ristoranti del territorio sono chiusi, a risentirne non è chiaramente solo il mondo della ristorazione, che pure sta soffrendo moltissimo, ma è chiaramente anche tutto il mondo della pesca che, avendo i ristoranti chiusi, non riesce più a trovare sfogo negli ordinativi. Carella teme che si materializzi una crisi non solo economica ma anche sociale. Comincia a palesarsi una sorta di pesante crisi anche delle filiere che in linea teorica potrebbero continuare a lavorare, che però sono evidentemente connesse a doppio giro con le filiere che invece hanno dovuto chiudere sottostando ai decreti governativi. Le cooperative di pescatori, comunque, nonostante il periodo buio, si sono organizzate per promuovere alcune donazioni negli ospedali. Il presidente della municipalità lancia una richiesta di aiuto a tutte le istituzioni. Per un territorio come il nostro, che vive di terziario, di turismo, di balnearità e di stagionalità, è un problema pressante e che andrà risolto con forti aiuti non solo governativi ma anche da parte della regione e nei limiti delle possibilità anche da parte dell'amministrazione comunale. È stata una Pasqua diversa naturalmente per tutti, in particolare per i malati di coronavirus ricoverati negli ospedali del Veneto, ovviamente in isolamento. A Schiavonia a fare la differenza sono stati i tablet. Vediamo. Mauro, guarda che baffa che te è caro. Come se ne parliamo dai tua parte. Ciao. Ciao. Mi vedi tu? Abbastanza bene? Sì. È che si è mangiato bene oggi. Sai? Sono stati dei semplici tablet a cambiare la Pasqua delle tante persone ricoverate all'ospedale di Schiavonia, il Covid Hospital del Padovano, il primo a guardare in faccia l'emergenza e a essere evacuato la sera del 21 febbraio, quando tutto ebbe inizio. Volti, storie e tanta commozione in una domenica che a suo modo è stata di festa. Ciao, buon pranzo! Tutto bene? Oggi ho mangiato i gnocchi! Distanti ma connessi grazie non solo alla tecnologia ma anche a tutto il personale sanitario impegnato a rompere quel velo di solitudine che caratterizza la malattia. A Schiavonia i pazienti in area non critica sono oltre un centinaio, senza contare quelli in terapia intensiva, una comunità dove la battaglia è sia individuale che collettiva e dove la speranza di tutti è la stessa. Sono qua, adesso che mi manda a casa la settimana che viene, sì, penso. E voi? Tutti soli? Che te manda a casa? Vi faccio gli auguri a tutti, buona Pasqua! Auguroni a tutti! Buona Pasqua! Ciao! Ciao! Ecco, questa era la Pasqua per i pazienti ricoverati al reparto di Schiavonia, quelli naturalmente che stanno meglio. Ed ora torniamo in provincia di Treviso con un progetto rivolto alle fasce più deboli e fragili della popolazione per aiutarle a superare questo periodo di quarantena, è quello avviato dai comuni di Ponte di Piave e Zero Branco.
Questo progetto riguarda principalmente la possibilità di contattare a casa quelle persone che sono in situazioni di fragilità. È un'attenzione che in questi giorni, a fianco a quella sanitaria, a fianco alla gestione dell'emergenza sanitaria, è un'attenzione che abbiamo deciso di porre soprattutto nelle fasce più deboli. Un progetto con più attori per dare una prima risposta all'emergenza sociale ai tempi del coronavirus e individuare i soggetti più fragili, quelli che solitamente non vengono intercettati dai canali tradizionali, come famiglie monoparentali, giovani e single. Questo ci permette di evidenziare delle fragilità con interventi di presa in carico così importanti soprattutto per la strutturazione del progetto. Quindi un essere vicini ai nostri cittadini davvero a distanza, responsabili, consapevoli e solidali rimanendo a casa. Emergenza straordinaria, nuove necessità che hanno portato i comuni di Zero Branco e Ponte di Piave ad avviare una collaborazione con la supervisione dell'Università di Padova. I cittadini in difficoltà, qualsiasi tipo di difficoltà, hanno così 2 numeri telefonici di riferimento, uno per comune. Qui i contatti saranno filtrati, individuando le priorità e gli interventi di sostegno psicologico, economico, ma anche una semplice consegna a domicilio di farmaci. A mettere a disposizione figure professionali qualificate sarà l'associazione Edera. Quello che operativamente fa è studiare insieme a questi ruoli coinvolti, ma in primis con il cittadino, soluzioni che siano utili a fronteggiare il momento e a prepararsi anche ai prossimi cambiamenti. Questa sera torna come ogni lunedì Ring, ospiti in studio di Ferdinando Avarino, l'onorevole Sergio Berlato, europarlamentare di Forza Italia, e Simone Borile del Movimento 5 Stelle. In apertura alle 21:15, poi alle 21:45 l'onorevole Marco Marin di Forza Italia ed il senatore Andrea Ferrazzi del PD, e poi dalle 21:10 Arturo Lorenzoni del Veneto che vogliamo con Enrico Cappelletti dei 5 Stelle, alle 22:30 Mario Conte, sindaco di Treviso. Ring naturalmente come sempre inizia alle 21:15. È tutto dunque per questa edizione del Veneto dei nostri TG, grazie per essere stati con noi, vi lascio come sempre in chiusura alle previsioni del tempo per le prossime ore. Arrivederci. Bentrovati al meteo. È atteso un temporaneo calo della pressione sul nostro territorio, un po' di variabilità nella giornata di martedì 14 aprile. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto tempo in prevalenza stabile e soleggiato, il cielo si presenterà sereno, vedete, o al massimo poco nuvoloso. Tuttavia saranno possibili occasionali piovaschi di debole intensità e di breve durata a carattere sparso. Venti che aumenteranno l'intensità nel corso del pomeriggio e poi la sera. Vediamo anche le temperature, comunque gradevoli, minime tra 5 e 7 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 18 e i 21 gradi. Stessa situazione anche sul Friuli Venezia Giulia, con sole prevalente, ma anche qui con isolati fenomeni, specie in mattinata, sui settori montuosi. Temperature minime tra 9 e 11 gradi, massime invece tra 20 e 21. Poche novità infine sul Trentino Alto Adige, anche qui sarà soleggiato dappertutto e non sono attese piogge. Temperature minime intorno ai 2 gradi, valori massimi invece sui 19 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.